30, 18, sì, 5, 4, 3, 5, 100, attenzione, destra 2, gira, sinistra 3, apre 2, tempi, 1, 2, destra 3, più, 30, sinistra 3, 30, sinistra 3, subito destra 2, più gira, subito sinistra 2, per destra 4, in sinistra 3 meno, destra 3 meno, accenno sinistro, e destra 3, subito sinistra 2, meno gira, 30, attenzione, stai largo, destra 2, chiude, subito sinistra 2, destra 4, apre, accenno sinistro, accenno destro, e ritarda sinistra 2, apre al ponte, 30, allo specchio, destra 2, gira sporco, non tagliare, 40, sinistra 2, apre su ponte, 40, sinistra 3, più, apre, vai, 50, al cartello, destra 3, lunga lunga, chiude, scivola, alla fine, 50, destra 3, sinistra 2, apre sporca, 30, sinistra 2 meno, meno su ponte, scivola, stai a sinistra, e destra 4, lunga, alla casa, chiude, 2, 50, e attenzione, sinistra 2 meno, chiude a rail, destra 4, apre, 50, attenzione, sinistra 4, e destra 3 più, sinistra 4, destra 6, vai, 100, alla casa, sinistra 3 più, 100 a vista, e attenzione, destra 2, gira molto, non tagliare, sinistra 4, vai, 30, destra 4, 50, e molta attenzione, stacca forte, sinistra 3, per inversione destra, 20, sinistra 2, gira, per destra 2, sinistra 6, 50, e destra 5, lunga, dopo il cartello diventa 4, diventa 4, 30, sinistra 3, apre, e destra 3, 2 tempi, porta fuori, e subito sinistra, 3 meno, 3 meno, 30, destra 4, tieni, sinistra 4, e destra 4, destra 5, lunga, lunga, vai, 30, accenno sinistra, per destra 4, meno, tieni, non tagliare, 30, e attenzione, sinistra 3 più, su ponte scivola, 30, sinistra 5, accenno destro, e subito destra 3, per accenno sinistro, attenzione, umido, destra 3, per subito subito, sinistra 2, tieni, per destra 3 meno, e attenzione, sinistra 2, apre, scivola, 40, sinistra 4, per destra 3 meno meno, tieni, e subito sinistra 2, gira sporca, 30, ritarda, destra 4, lunga, gira, e subito sinistra 3, non tagliare, destra 3, tieni, subito sinistra 2, gira sporca, destra 3 meno, lunga, non tagliare, e subito sinistra 3, meno, lunga, tieni, e destra 4, lunga, affinerei, diventa 4 meno meno, 30, destra 4, per sinistra 3, per destra 4, in sinistra 5, lunga, vai, 30, attenzione, shihan, ingresso sinistro, 50, sinistra 5, 30, destra 5, non tagliare, e accenno sinistro, per destra 3, compressione, sinistra 3, lunga, lunga, non tagliare, in destra 3, sinistra 4, lunga meno, tieni, per taglia, destra 5, vai, 80, molta attenzione, sinistra 4, subito subito, destra 2, gira molto, non tagliare, sinistra 4, e dopo il dosso chiude, 3 meno meno, per destra 5, lunga lunga, vai, 30, sinistra 5, 100, allo specchio, sinistra 4, in destra 4, sinistra 3, tieni, 3 tieni, per destra 4, accenno sinistro, destra 3 meno meno, subito, sinistra 3 più, 3 più, accenno destro, sinistra 2, tieni, subito, destra 2, scivola, sinistra 4, 40, sinistra 4, e attenzione, destra 3, apre, 50, al cartello, sinistra 2, gira, non tagliare, per destra 2, e subito, destra 2, scivola, non tagliare, in sinistra 3, apre, destra 4, in destra 3, non tagliare, subito, sinistra 3, apre, 50, a Reil, attenzione, sinistra 4, dopo il cartello, chiude 2, tieni, chiude 2, tieni, subito, destra 2, destra 2, sinistra 3, e subito, destra 2, chiude, subito, sinistra 2, gira, non tagliare, in destra 3, due tempi, sinistra 4, vai, 80, a vista, sinistra 4, vai, 50, accenno sinistro, per destra 5, sinistra 4, e subito, sinistra 2, scivola, 30, destra 3, apre, vai, sinistra 5, accenno destro, subito, sinistra 4, lunga, tieni, in destra 3, non tagliare, per sinistra 3, meno, e subito, attenzione, destra 2, meno, gira, non tagliare, 50, sinistra 3, meno, lunga, chiude, alla fine, in attenzione, destra 2, gira, scivola, 30, attenzione, sinistra 2, apre, sinistra 2, lunga, lunga, subito, destra 2, 30, sinistra 3, attenzione, destra 3, apre, porta fuori, scivola, subito, Fourman, guardiam a chiudo, assi, spito, attenzione, destra 4, quella, di conto, attenzione, destra 4, segala, N�en Ob, ille, 6, vimper además, 50, attenzione, destra 5, alla fine, traтр 3, per bewолor